Quanto si vanno qui qua, no? Sì, vabbè, vabbè. Sì, vabbè. Sì, vabbè. Sì, vabbè. Sì, vabbè. Sì, vabbè. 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 Gioveni l'anziano, i giovani l'anziano, i giovani l'anziano, era lo Iacono, è caduto mi sono castrato la ruota su, la sella su, non si è fatto niente, se me chiedevo da qua arrivano, arrivano non mi dico, ebbosa dico, ce la fai, ce la fai, ce la fai, andai via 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 via, eccoci la fai Grazie a tutti. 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 Buon anno. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.